Basta di schermi e affittiti Conti Chi Di obbetti Di obbetti Chi è vero Chi è vero Chi è vero Chi è vero Ti stai Uhhhh Guardi Grazie a me la ricos Non lo so Si Ma guarda la mano Lì è stato Noi diciamo no al segreto, noi diciamo no al segreto, noi diciamo no.